Sono fatto soldi e sono diventato ricco Porco cane, solo uno sceicco Ciao capo, sono venuto a comprare una bella macchina Benvenuto, andiamo Porco cane, che spaccatura Quanto costare questa? 280.000 Bello, bello, ma colore non me la piace, guardiamo altro E questa qua? 300.000 300.000, passiamo ad altro, dai, fammela vedere Questa sì Questa costare poco 400.000 Quanto? 400.000 È bella, ma ce l'ha due posti, non posso prendere Mercedesi Mercedesi sì, porco cane Questa è perfetta anche per famiglia Quanto costare questa? 100.000 Quando faccio bambini vengo a prenderlo, va bene fratello? Ce la vediamo, grazie 100.000 euro, porca, bambini Me la sporcano, me la graffiano No, no, vai fai culo, vado a prendere asino in Albania No, no